Penso che sia il gioco più bello che io abbia mai giocato Per adesso è il gioco dell'anno Sostanzialmente siamo in un hotel È la reception, non appena entriamo, troviamo Shrek Tutto normale, no? Ci serve una stanza, guarda caso, ce n'è una libera E rimarremo lì per 5 notti Succederà di tutto E anche le cose più inaspettate Sì, ci saranno anche dei jumpscare Stavolta non te ne do aperitivo Anche perché sono pochi Quindi non te li devi aspettare Sì, devi cacare in mano Oh, scusa, ti voglio bene Non aggiungo altro Buona visione, Eutum Vabbè, raga, siamo degli homeless customer Just like before Dobbiamo stare solamente 5 notti Notte 1 Ciao Shrek Oddio, ma è vero il sorriso Nike Presetto Interact Oh, hello there Welcome to Shrek's Hotel How can I help you? Ok Quindi lui è il proprietario dell'hotel Ok, ok, ok Hi, can I get a room for 5 nights, please? Ok, a me serve una stanza per 5 notti Sure, we have an interim on the second floor Ok, hanno una stanza vuota nel secondo piano Grazie Shrek Ah, già posso andare? Allora, ci abbiamo il cesso Il food court Cos'è il food court? È chiuso, quindi Non lo sapremo mai Il food court, raga, cos'è? C'è del cibo? L'ho capito, più o meno A me il suono della porta Un hotel è un po' strano, sicuramente Ma questo è il secondo piano? Dio, mi sa che è questa Ah, I need to take a dump before sleep Ok, raga, devo fare un dump before sleep Sì Cacchio è il dump? Vado al cesso Posso? Posso avere le chiavi del cesso? Excuse me Where is the toilet? Come where is? Ma sei là? Ma sono cretino Il toilet è over there Sì, l'avevo visto Non mi piscerò nel muro Ah, quindi Serviva parlare con lui per aprirla È tipo wireless la porta Bene Cioè, raga È dieci metri quadrati E il cesso, ovviamente È messo qui tutto da solo Tranquillo, carino Cioè, qui c'entravano cinque cessi Mi sa che ha sentito i suoni, raga Bro, scusa Ti ho sfondato il cesso Scusami Ok, possiamo andare a dormire Dopo una bella cacata come si deve Ok, la notte 1 era easy La scorsa notte Hai tirato una big cacata nel mio cesso Ciò mi ha giustamente Fatto perdere tanto tempo per pulirlo Adesso mi devi aiutare a pulire il cesso No Ma perché lo devo pulire io? Come lo pulisco, raga? I said go and clean up the toilet Ok, scusa Devo andare su? Ma non posso andare su se è chiud... Ciao Scusami, eh Mi sa che lui lavora qui No, no No, bro, scusa No, no, tieni la scopa, tieni Gliel'ho conficcata nel... No, no Come pulisco? Come... Cioè, scusa Scusami, io ho cacata e devo pulire qui Ma scusa, ma che cacata è? Ma penso per punizione che devo pulire altri lati del cesso Non che... No? Cioè, no, nel riguardo della cacata Cioè, non c'entra niente la cacata, giusto? Scusami, compa Ma vedi che... Finito Ho detto che devi pulire il pavimento Sì, infatti era tipo una... Chi è che ha aperto la stanza? Ho sentito io? Ho sbaglio C'era un tipo Manco l'hai visto? Ah, vabbè, tutto normale I don't feel sleepy I don't feel sleepy, compa Scusami, non c'entra niente la cacata Ok, stava solamente controllando perché ha sentito dei rumori che provenivano da quassù Io non ho sentito niente, ma è vero, io non ho sentito niente, è vero però Sì, sono sicuro Sì, tutto è bene Tutto è bene, sembra il quadro starnutito All right, buona notte, allora Buona notte Mi è rimasto qua fuori? Ora è più bello il quadro Effettivamente Vabbè, raga, andiamo a dormire Oh, sì, sì, sì Ok, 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 ok Raga, secondo me se non mi sbrigavo e mi beccava con il quadro in mano era la fine comunque Chezzo di me Lo sapevo Scusami, lui dov'era, scusami Lui dov'era Che faccio, dico Sono veramente affamato, è meglio se vado al food court, ok Mi fanno morire Vabbè, ok, ok, va bene, va bene Oh, raga, magari gli sto dicendo altre robe nel chill Buonasera Salve Uh Ragazzi, va di pizza tutta la vita Si va di pizza? Era lui il tipo di prima Com'era lui? Quello davanti al quadro Ok, ok, va bene, ok, ok, ok Prendiamo la pizza comunque Era questo qui davanti al... E non, non, mi sa che non lavora qui, raga Se sta mangiando lì Mi sa che non lavora qui Hey, how are you doing? Hey, cosa stai facendo? Hi, I'm Cole Ok, Carlo Ciao, Carlo Come ti ha a posto? Nice to meet you, Cole Ok, piacere di conoscerti No, easy, sì, ok Ok, ok, mangiamo la pizza Raga, mi sa che gli ha detto tutto Raga, gli ha detto tutto, raga Fidatevi Fidatevi, gli ha detto tutto Gli ha detto tutto Sono sicuro Sono sicuro, ragazzi Mi devi dire qualcosa, Shrek? Allora, Shrek sembra nel chill comunque Shrek sembra nel chill Perché non si apre? Più o meno nel chill No, raga, raga, gli ha detto qualcosa Raga, gli ha detto qualcosa Gli ha detto qualcosa Ho paura che abbia anche modificato qualcosa Ok, andiamo, andiamo a dormire Andiamo a dormire Vediamo se stavolta ha sonno E magari posso dormire Sonni tranquilli Perché non c'è Shrek? Perché non c'è Shrek? No, raga, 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 raga Perché non c'è Shrek, raga? Magari è in bagno Magari è in bagno Ma è ovvio che è in bagno Dove vuoi che sia? Ma è ovvio che è in bagno Magari sta mangiando Sono tutti in camera tua No raga vi prego ditemi che non è vero No raga no No se sono in camera mia è finita Sono fottuto Porco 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 No compatti prego Hai fatto questo A mio grande grande grandpa Ah è suo nonno Però io non ho fatto niente Ho avuto enough of your troubles Io non ho fatto niente Ok raga l'errore lo posso ripagare Lavorando per lui Quindi devo prendere le box e portarle qua sopra Ok gli scatoli Li devo infilare nella warehouse Ma come fai a sapere che sono io scusami io non ho fatto niente Io non ho fatto niente Eh raga mi ha beccato Eh lo so che vuoi fare Sono l'unico Sono l'unico che dorme in sto hotel Dove sono gli altri Ah questi sono Ok questi sono gli scatoloni Ok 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 portiamoli su Oh non si è arrabbiato nemmeno troppo comunque Che stai facendo davanti ai miei scatoloni Ok mi sta dicendo se voglio aiuto Ok raga mi sa che mi aiuta Oddio no aspetta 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 Carlo Parla il portogallo Raga Carlo una rigidità mai vi Carlo Come corre Carlo senza scatolone Scusami la sto posando Mi hai dato una mano che fa C'è l'importante è posarli no Ok raga In teoria adesso dovrebbe essere un po' più felice Giusto? Ok adesso posso andare a dormire Ok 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 va bene Perfetto vado eh Buonanotte Scusami Secondo quale Secondo quale collo tu mi stai dicendo sta cosa? La notte 4 un po' imprevedibile Ammetto che è stata strana Lo ammetto Carlo Carlo Ehm? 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 Proooooo! Ma dove cacchio sono raga? Ma era tipo un incubo, non lo so! Shrek-Jewis? Direct! Ma che ca- Ma che fa lo Shrek-Jewis? Ah, mi sento forte! Aspetta! Non è che serve ad aprire le sbarre! I still weak again Oh my god, you're alive, thank god, I thought you were dead Let me see if I can find something to let you free Fammi vedere se c'è qualcosa che ti permette di uscire da lì Ma come fa a essere vivo, raga? Sais on the back to not drink more than once in your lifetime I might overdose One but don't drink No, raga, è meglio se non ne bevo un altro, eh Perché sennò finisce male No, no, raga, non posso berlo, mi sa, eh Come me ne vado da qui? No, raga, lo bevo No, raga, lo bevo Ah, lo do a Carlo, lo do a Carlo Ok Poverino È finita, raga, è finita È finita, è finita No, raga, no No, raga, è finita È finita, eh, che devo fare? Carlo, c'è Carlo No, Carlo No, Carlo